All'entrata in vigore dell'ora solare, ladri scatenati nella Marca. Spresiano svuotato un appartamento, a Follina presa di mira anche la casa del sindaco Collet. Quasi 1 migliaio di persone hanno dato l'ultimo saluto questa mattina a Sernaglia al 26enne Andrea Simeon, morto domenica scorsa durante una gara di motocross a Mantova. Toccanti le parole del parroco. Lunedì i funerali di Miriam Ciobanu, la 22enne investita e uccisa a Pieve del Grappa. La disperazione del padre, l'alcol l'ammazza, io ora non vivo più. Terrore a Ponte nelle Alpi, rapina al mini market, commerciante accoltellato per pochi euro, ferito anche un amico intervenuto per aiutarlo, caccia ai rapinatori. L'omicidio di Iole Tassitani, l'assassino reo confesso, il falegname bassanese Michele Fusaro ha presentato ricorso in Cassazione per ottenere la scarcerazione anticipata. L'istanza è stata rigettata. I voli a bassa quota su Treviso ieri a causa del forte vento, non si placano le polemiche, continua la raccolta firme per spostare i voli civili a Istrana. In gioventù butta fuori il carabiniere, poi la vocazione. Monsignor Mauro Motterlini è il nuovo vicario del vescovo di Treviso, sostituisce Monsignor Brugnotto, diventato vescovo di Vicenza. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione di Treviso dei nostri telegiornali. Apriamo con la cronaca, ladri scatenati nella Marca dall'entrata in vigore dell'ora solare, molti gli episodi. A Spresiano è stata presa di mira una casa che è stata svuotata dai topi d'appartamento. I ladri sono fuggiti all'arrivo dei proprietari. Sentiamo. Si sono portati via la fede nuziale, che era un ricordo del mio ex marito che è mancato l'anno scorso, l'anello di fidanzamento che avevo tenuto per mia figlia, i ricordi dei miei nonni, insomma robe più di valore affettivo che di denaro. Tornano i furti nelle abitazioni a Spresiano. In poco meno di un'ora i ladri sono riusciti ad entrare in questa abitazione e a rovistare in ogni angolo il bottino, i monili d'oro di famiglia. Siamo rientrati e rientrando ho sentito il gattino che miagolava in maniera strana, come quando insomma ha bisogno di aiuto, e veniva dal piano di sopra la voce. Quindi ho lasciato tutto giù, siamo corsi di sopra e l'abbiamo trovata lei chiusa nell'armadio e la camera devastata, tutti i cassetti aperti, tutti i vestiti buttati all'aria così. I malviventi, forse in 2, sono entrati dal retro forzando una finestra del bagno. Hanno oscurato le luci del giardino, quindi hanno allentato le lampadine, hanno rotto la cornice dell'infisso e sono entrati da lì. Io presumo che erano ancora dentro quando siamo rientrati, perché hanno fatto appena in tempo a mettere a soqquadro solo la camera, per fortuna. Sul caso indagano i carabinieri della stazione di Spresiano. Vedere la propria casa, cioè nell'intimità, nella camera, i cassetti, non è bello, ecco. Ci vorrà un po' di tempo per superarlo. Un copione che si ripete a Follina, ladri in casa anche del sindaco Collet. Sentiamo. Stiamo molto attenti perché il cambio di orario ogni anno provoca questa cosa. Prima raccomandazione di un veterano dei furti in casa, perché Mario Collet, sindaco di Follina, con l'altra sera i ladri se li è trovati tra le mura domestiche per ben 3 volte. Sono saliti sul tetto di questa parte più bassa, hanno smontato lo scuro e poi hanno praticato un foro nel serramento e sono entrati senza far rumore, senza far niente. Tutto questo è capitato quando? È capitato probabilmente dalle 6:30, perché la moglie era qui in giardino fino alle 6, e dalle 6:30 alle 8:20, quando ci siamo accorti che l'impianto di allarme segnalava l'apertura di una finestra al primo piano. A quel punto la moglie è salita trovandosi sin dalla scala diversi oggetti fuori posto. Scesa immediatamente, ha dato l'allarme alla famiglia che stava ancora cenando. Si è messa a gridare i ladri e allora ho detto alla moglie e al figlio usciamo perché non sappiamo se sono ancora qui o nei dintorni ed è meglio
essere prudenti in questi casi. E qui c'è il secondo consiglio da oramai esperto della materia. Non fare gli eroi e pensare che per piangere dopo la cosa non vale proprio la pena. Per tutte le cose che possiamo avere in casa non vale la vita di una persona, per cui è meglio essere prudenti e chiamare le forze dell'ordine, che sono le uniche che sono in grado di difenderci. Terzo consiglio: mettersi in sicurezza. È meglio non incontrarli per qualsiasi buon motivo, per cui siamo usciti di casa perché mica sapevamo se erano ancora sopra e scendevano sotto. Infine un messaggio: il sindaco lo lancia al palo e al ladro in azione l'altra sera, probabilmente parte di una banda che ha agito contemporaneamente anche a Follina e Pieve di Soligo. E lasciate in pace quei poveri cittadini che abitano soprattutto nei paesetti, che non c'è niente da portare via. A Sernaglia, ora, dove quasi 1 migliaio di persone questa mattina ha voluto dare l'ultimo saluto al 26enne Andrea Simeon, morto domenica scorsa durante una gara di motocross a Mantova. Voglio immaginare che se Andrea potesse parlare in questo momento, userebbe le parole di una famosa canzone di Vasco Rossi, a voi senz'altro nota. Voglio trovare un senso a questa vita, perché questa vita un senso non ce l'ha. Dare un senso alla morte di un 26enne che si stava aprendo alla vita, una morte accaduta in un luogo dove non sarebbe dovuta accadere. Questa è la riflessione che ha accompagnato i funerali di Andrea Simeon questa mattina nella parrocchiale di Sernaglia della Battaglia. Dentro e fuori quasi 1 migliaio di persone, tra parenti, amici, compagni di corsa e semplici conoscenti, hanno voluto rendere omaggio a questo giovane che ha lasciato la vita vivendo la sua grande passione. E la sua moto era lì, sul sagrato, a salutarlo nell'ultima corsa. Dentro, accanto alla mamma Susanna e al papà Remo, la giovane fidanzata Silvia, in un dolore composto che però non ha resistito fino alla fine della cerimonia, quando si è rivolta a lui con il soprannome di gara. Caro Osmane, non so bene da dove iniziare. Non mi sembra vero che tu non sia più qui con noi, con la tua famiglia, con i tuoi amici che tanto ti amavano. Lo sport che ce l'avevi nel sangue, la bici, la corsa, la palestra e la moto. Una grande passione che ha regalato a te, a papà Remo e a mamma Susi una seconda famiglia. Quanta strada hai fatto e quanta avresti meritato di farne ancora. Ovunque tu sia, non ti dimenticheremo mai. Ti ricorderemo per la tua genuinità, spensieratezza, bontà, educazione, che ha lasciato il segno tra di noi. Fai buon viaggio, Osmane, da mamma, papà e la tua Silvia. Giovane fidanzata che poi ha cercato di sorreggere uno degli amici più stretti di Andrea. Mi mancherà soprattutto la tua bontà che hai ereditato da papà Re, come lo chiamavi tu, e mamma Susi. Ti devo veramente tanto, amico mio, forse troppo, perché sei una persona come diresti tu, speciale. Ti saluto con una citazione che hai usato con Fabio prima della gara. E si va. Ciao Osmane. E lunedì l'ultimo saluto a Miriam Ciobano con una veglia di preghiera in chiesa. Quel giorno non sarà lutto cittadino, come ha annunciato il sindaco di Fonte. Non sarà proclamato lutto cittadino lunedì, nel giorno dell'ultimo saluto a Miriam Ciobano. La 22enne di Unai di Fonte travolta è uccisa la notte di Halloween da un coetaneo, risultato poi positivo ad alcol e droga. Lo ha comunicato il sindaco di Fonte, Luigino Ceccato. Sarà presente invece il primo cittadino insieme ai colleghi di San Zenone degli Ezzelini, Fabio Marin, e di Pieve del Grappa, Annalisa Rampin, nel giorno del suo funerale. In queste ore si stanno moltiplicando i messaggi di solidarietà ad una famiglia distrutta dal dolore. Soltanto ieri sera il padre di Miriam aveva raccontato la sua disperazione. Sono 3 giorni che non mangio. Come faccio? Non riesco a darmi pace, non riesco. Mi sembra di vederla davanti agli occhi ogni momento. Non mi do pace, giro tutta la notte avanti e indietro. Perché mia figlia era tutto per me, tutto.
Sull'emergenza stragi nelle strade della Marca si è pronunciato oggi anche il Partito Democratico. Serve un salto di qualità, scrive il segretario Zorzi, rafforzare la presenza delle forze dell'ordine, intensificare i controlli, ma soprattutto serve dare applicazione a quanto prescritto dal codice della strada, come da anni chiede l'Associazione Italiana Familiari e Vittime della Strada, con l'introduzione di percorsi obbligatori di educazione stradale nelle scuole. La tragedia di mia figlia serva a tutti i ragazzi come lei, aveva detto la madre Adriana. L'alcol non è un passatempo, ammazza le persone. Le parole del papà. L'alcol non è un passatempo. L'ignoranza fa male, ammazza le persone. Mia figlia non ce l'ho più. Per cosa? Per cosa? Ha distrutto me, ha distrutto sua sorella che non so come tirarla su. E c'è anche una madre che è distrutta. La mia vita è stata dedicata per le mie figlie. Oggi come oggi non devo trovarmi una motivazione per riuscire a superare una roba del genere. Il 18% degli incidenti stradali nella Marca riguarda pedoni. Sono i dati della provincia di Treviso sui passaggi pedonali e spesso preoccupazione anche la categoria degli autotrasportatori di Confartigianato. Noi abbiamo la guida a sinistra e un ragazzetto di 1,20 m, 1,30 m non lo vedi. Addirittura i francesi hanno messo la scritta angolo morto, non lo vedi. Sulle strade italiane dal 1 gennaio al 31 dicembre 2021 sono morti 271 pedoni, una media di 22 al mese, uno ogni 32 ore. Le regioni più a rischio per i pedoni sono il Lazio e il Veneto, con 37 pedoni morti ciascuna, seguite da Lombardia ed Emilia-Romagna. Sono le stime elaborate per lo scorso anno dall'Osservatorio Pedoni dell'Associazione Sostenitori e Amici Polizia Stradale. Dati che tra l'altro non comprendono i decessi avvenuti negli ospedali a distanza di tempo. Dati che trovano conferma anche nella Marca trevigiana, nelle parole di Roberto Fava, delegato alla sicurezza stradale per la provincia di Treviso. Il 18% degli incidenti avvengono con pedoni, con coinvolgimento di pedoni, e una delle tematiche di questo tavolo è stato proprio il porsi anche il tema dei pedoni e quindi come possiamo migliorare i passaggi pedonali. Nella Marca sono stati investiti in 2 rispettivi bandi 17 milioni di euro per cofinanziare progetti dei comuni volti a migliorare le condizioni delle strade. I 2 bandi hanno generato progetti per 50 milioni di euro. Anche la categoria degli autotrasportatori oggi chiede di investire sui passaggi pedonali. Se riuscissimo ad avere tipo il semaforo, schiacci il bottone e dopo 2 secondi si attiva il lampeggiante che una persona sta passando, ecco che ti fermi e sai che quella persona ha voglia di passare e non passa di corsa. E torniamo ora sul caso della donna di Oderzo aggredita dal marito a colpi di mattarello. È ricoverata all'ospedale Cafoncello di Treviso. Fortunatamente le sue condizioni non sono così gravi come apparivano in un primo momento. L'uomo arrestato è chiuso nel carcere di Santabona. Fenomeni di violenza contro le donne che allarmano sempre più. Si trova in ospedale in prognosi riservata la 46enne tunisina malmenata a colpi di mattarello dal marito, un operaio tunisino di 58 anni con precedenti. Le condizioni di salute della donna sono serie, ma non è in pericolo di vita. Ennesimo caso di violenza nei confronti di una donna che fortunatamente questa volta non si è trasformato in femminicidio. L'uomo in passato, più volte denunciato e allontanato dalla moglie, ora si trova in carcere a Santabona per il reato di tentato omicidio e maltrattamenti in famiglia. Per i vicini, testimoni involontari dei litigi in famiglia, si dovevano prendere da tempo provvedimenti risolutivi. La persona doveva essere allontanata molto prima, perché se si fosse agito prima una cosa del genere non sarebbe successa. Sono numerosi gli episodi di violenza nei confronti delle donne nella Marca e destano preoccupazioni. Noi già quest'anno, quindi al 3 di novembre, abbiamo seguito 154 donne che si sono rivolte a noi con varie richieste di aiuto. Possiamo dire che è una situazione drammatica? Sì, la situazione è indubbiamente drammatica perché, come io dico spesso, noi vediamo solo la punta dell'iceberg. Questo preoccupa perché, nonostante gli interventi che vengono fatti a sostegno delle donne vittime di violenza, non arriviamo ad avere una riduzione del fenomeno.
L'omicidio nel 2007 di Iole Tassitani, l'assassino reo confesso, il falegname bassanese Michele Fusaro ha presentato ricorso in Cassazione per ottenere la scarcerazione anticipata, ma l'istanza è stata rigettata. Non so come potesse sperare che dire sì, avrei tanto piacere di uscire è una cosa che può convincere chi deve decidere. Tecnicamente non è una richiesta, è una chiacchierata, insomma, questo è. Commenta così l'avvocato castellano Roberto Quintavalle, all'epoca legale della famiglia Tassitani, l'istanza di scarcerazione anticipata avanzata da Michele Fusaro, 55 anni, condannato per il sequestro e il barbaro omicidio nel 2007 di Iole Tassitani. Inoltrata la Cassazione non tramite un avvocato, ma da sé, il che rende automaticamente non valido il ricorso. Lui può chiedere quel che vuole, ma se non lo fa per via, diciamo così, legale, giudiziaria, sono chiacchiere che non contano niente. Non ci sono solo questioni formali a rendere la richiesta di Fusaro irricevibile. Condannato a 30 anni, pena che quindi se applicata interamente terminerebbe di scontare nel 2037, il falegname bassanese si è sempre rifiutato di fare i nomi dei suoi complici. Il discorso di non aver mai dato nessun elemento che potesse portare ai materiali esecutori del delitto è una colpa molto grossa, insomma, no? E poi il suo legale avrebbe fatto una richiesta appunto di scarcerazione anticipata, di sottrazione di qualche anno di carcere come messa anche alla prova, ci sono diversi sistemi, ma quantomeno c'era una motivazione, insomma, così resta quello che è. Mi piacerebbe stringere le mani e fare i complimenti agli autori di questo spettacolo indecente e complimentarmi con coloro che li hanno educati. Le parole polemiche sono quelle postate sui social dall'assessore di Arcade Nico Presti, ex sindaco, di fronte allo stato in cui è stato ritrovato questa mattina il parco municipale, quello di Villa Cavalieri, frequentato nelle ore serali dai giovani. Rifiuti abbandonati sia a terra che sui tavolini, bottiglie e cartacce che hanno mandato su tutte le furie l'amministrazione comunale, già costretta a prendere diversi provvedimenti in passato per evitare che il parco venisse continuamente sporcato o utilizzato impropriamente. Il nodo della carenza di personale e poi le questioni calde della certezza della pena e delle garanzie per gli amministratori pubblici sono alcuni temi che il neoministro della Giustizia Carlo Nordio affronterà lunedì nella sua prima visita ufficiale ai tribunali di Treviso e Venezia. Prima visita ufficiale da Ministro della Giustizia per Carlo Nordio, che lunedì sarà prima a Venezia, in Tribunale a Rialto, per un incontro con i vertici giudiziari del distretto e poi nella sua Treviso, dove a mezzogiorno incontrerà a Palazzo di Giustizia il Presidente del Tribunale Antonello Fabro ed il Procuratore Marco Martani. I temi caldi non sono pochi, a partire dal problema della carenza di organici che pone il Tribunale di Treviso in una situazione ormai quasi insostenibile, ma non è l'unico. Proprio ieri, dal palco delle celebrazioni per il 4 novembre, il sindaco Mario Conte ha rivolto al neoministro un accorato appello. Sicurezza e giustizia significano permettere alle forze dell'ordine di assicurare alla giustizia i delinquenti senza ritrovarli sulle strade il giorno successivo all'arresto. Significano anche garantire l'applicazione di una pena certa e rigorosa che faccia comprendere realmente al reo il disvalore sociale delle proprie azioni. Sindaco che anche da presidente di ANCI Veneto ha poi aggiunto la richiesta per chi svolge un incarico pubblico di perseguire il bene comune senza il timore di un avviso di garanzia. Conte, che già oggi ha incontrato informalmente il ministro Nordio in centro a Treviso, postando la foto su Facebook e rinnovando l'appello e dicendosi certo che da parte del ministro ci sarà il massimo impegno per una nuova stagione di riforme. Ci fermiamo ora per la pubblicità. A tra poco, restate con noi.
E rieccoci in diretta con il telegiornale di Treviso, ancora cronaca. Viaggiava con nascosti nell'auto 5 coltelli a scatto e a serramanico una roncola ed un punteruolo. 75enne residente nel Trevigiano con precedenti penali per porto abusivo di armi, oggetti atti ad offendere è stato fermato dai carabinieri di Cornuda, impegnati in un servizio di controllo a Pederobba. L'anziano non ha saputo dare un valido motivo della presenza di quelle armi in auto ed è stato quindi denunciato. I coltelli e la roncola sono stati sequestrati. Truffa nel settore delle auto e delle vendite online. 2 trevigiani sono rimasti vittima in 2 distinti episodi. Sentiamo. La truffa è una di quelle più gettonate nella vendita di macchine usate, quella di ridurre il chilometraggio manomettendo il contachilometri. A finire nella rete di 3 venditori d'auto poco onesti, un operaio 46enne di Riese Pio X che ha acquistato una Peugeot usata pagandola 13.700 euro per scoprire solo in un secondo momento che i chilometri percorsi dalla vettura erano molti di più di quelli dichiarati. I 3 titolari della concessionaria, che si trova in provincia di Varese, sono stati denunciati dai carabinieri. E sempre per truffa nel settore delle auto è stato denunciato dai carabinieri di Asolo un 57enne napoletano che aveva messo in vendita online dei pezzi di ricambio di autovetture. La vittima, un 45enne di San Zenone degli Ezzelini, che dopo aver versato gli 800 euro patuiti per l'acquisto non ha ricevuto nulla. Mentre è fissata per l'11 dicembre l'entrata di Monsignor Brugnotto, già vicario di Treviso a vescovo di Vicenza, oggi Monsignor Tommasi ha nominato il suo successore nella diocesi trevigiana, è Monsignor Mauro Mortellini, che prima di diventare sacerdote ha prestato servizio anche nell'Arma dei Carabinieri. Io sono entrato in seminario dopo gli studi del diploma superiore, il servizio militare, un po' di esperienza lavorativa all'università e nella vita non si è mai finito di maturare. Da carabiniere a vicario generale del vescovo di Treviso, che questa sera ha intrapreso il nuovo incarico davanti a tutta la comunità di Ormelle in festa per le Cresime. 66 anni, Monsignor Mauro Mortellini, nato a Nervesa della Battaglia, dopo il diploma di ragioneria ha frequentato l'Accademia Militare di Modena per poi prestare servizio militare nell'Arma dei Carabinieri. A 22 anni l'ingresso in seminario vescovile a Treviso, dove è stato ordinato sacerdote nel 1985. Dal 2011 è direttore dell'ufficio amministrativo diocesano ed ora il numero 2 della diocesi trevigiana. La richiesta che il vescovo mi ha fatto, lo ringrazio per la stima e quindi per la fiducia. Cercherò di voler bene a tutta la diocesi, al vescovo, e ce la metterò tutta. E se sbaglio mi corrigeranno. Inevitabile, dopo le nomine dei suoi predecessori, Monsignor Adriano Cevolotto e Monsignor Giuliano Brugnotto, diventati vescovi, la domanda di rito. La battuta è non c'è 2 senza 3. Riceve il testimonio Monsignor Brugnotto che diventa vescovo, a sua volta c'è stato un vescovo prima da vicario, lei è il terzo. No, in questo no, perché è successo anche in passato. Monsignor Pizziollo, l'attuale vescovo di Vittorio Veneto, qui io fa il 3. I voli a bassa quota su Treviso ieri sono stati particolarmente numerosi a causa del forte vento e non si placano le polemiche mentre continua la raccolta firme per spostare i voli civili a Istrana. La cosa che mi ha dato maggiore impressione, oltre che questi aerei bassi eccetera, quando si sono inoltrati fra le case, che non li vedevo più, quindi già più bassi, ho sentito come un tuono, un bombardamento, una cosa, sono rimasto perplesso, ce l'ho ancora nelle orecchie l'impressione che mi ha fatto. Il boato è quello prodotto dagli aerei a bassa quota in atterraggio all'aeroporto Canova di San Giuseppe dal versante di Treviso, costretti dal forte vento. Manovra che secondo un oppositore storico dello scalo alle porte della città, l'ex controllore di volo Valdo Tamantini, non solo sarebbe pericolosa ma anche vietata dall'attuale legislazione. Fanno il finale, praticamente passano sulla Riviera Santa Margherita, la stazione, a circa 100-110 metri. Dopodiché continuano ancora in discesa e passano praticamente a quote veramente paurose a 50, 60, 70 metri sopra il quartiere di Santa Maria del Sile, dove gli abitanti sono asfissiati, sono arrabbiatissimi. Tamantini impegnato in mattinata all'esterno di un supermercato di Preganziola a raccogliere adesioni alla petizione per chiedere lo spostamento dei voli civili da Treviso.
Noi speriamo, e questo è il nostro obiettivo, quello di portarle in strada. Quindi noi stiamo facendo la raccolta di firme, siamo intorno alle quasi 500. Per il sindaco Mario Conte, così come per Save, sono state le avverse condizioni meteo a imporre gli atterraggi dal versante di Treviso invece che di Quinto. Deroga prevista, affermano, dalla norma in caso di necessità, ma Tamantini non ci sta e si rivolge proprio a Conte. Andiamo ad un confronto pubblico. Io non ti costo niente, vengo gratis. Così mettiamo in chiaro. Dopo l'incendio di inizio agosto che aveva costretto ad un brusco stop nel quartiere di San Paolo a Treviso, ha riaperto oggi lo storico negozio di ortofrutta da Ferdi, il cui inizio attività risale al 1975. La gara di solidarietà tra residenti e associazioni locali che avevano promosso una raccolta fondi ha consentito a Ferdinando Evanelli e alla moglie Antonella di riaprire, ricevendo moltissime attestazioni di soddisfazione anche da parte dei clienti e del sindaco, che ha voluto far loro visita. Per il quartiere un punto di riferimento che torna operativo. Ed ora spazio alle notizie da Belluno e provincia. La cronaca in primo piano con l'accoltellamento avvenuto ieri sera a Ponte nelle Alpi nei confronti del titolare del mini market, una delinquenza alla quale la provincia di Belluno non è abituata, dicono gli abitanti. Sentiamo. Franco Ardivel non se lo sarebbe mai immaginato. 50 anni in questo negozio, ma quello che è accaduto ieri sera, quando fra 6 mesi dovrebbe andare in pensione, davvero era inimmaginabile. Ho portato a casa la pelle, e quello è l'importante. Magari un po' bucherellata da 6 coltellate, però insomma l'ho portata a casa. E niente, cosa vuole che le dica? Non pensavo che nella cosiddetta isola felice di Belluno succedesse queste cose, potessero succedere queste cose. Rapina a Ponte nelle Alpi, lungo Viale Dolomiti, colpito verso le 19 di ieri, Ardivel Alimentari. Quando l'attività stava per chiudere, 2 malviventi hanno fatto irruzione nel negozio armati di una pistola e di un coltello. Mi ha fratturato la spalla, mi ha fatto 6 tagli profondi e non me l'aspettavo così, veramente. Poi basta guardare il sangue che c'è al negozio, pieno di sangue. Cosa vuole che dica? Speriamo che non succeda più. Quello con l'arma da taglia ha colpito il titolare, mentre quello con la pistola ha ferito al labbro un amico dopo avergli anche puntato l'arma in mezzo alla fronte. Quello che mi ha aggredito a me aveva un cappuccio così, con il pelo attorno, e aveva, secondo me, come ha detto anche la questura, un sottocasco, quindi e col bordo bianco. Quindi io praticamente gli ho visto solo parte del naso e gli occhi. E invece l'altro aveva una mascherina chirurgica. Sarebbe in grado di riconoscerli? Quello che mi ha aggredito, sì, sicuramente, ho ancora gli occhi davanti. Un aiuto importante potrà ora arrivare dalle immagini fornite dalle telecamere di videosorveglianza che coprono la zona centrale di Ponte nelle Alpi. E cambiamo decisamente argomento, perché quello di oggi è stata una giornata di festa a Igne, frazione di Longarone. È stata infatti riaperta grazie ad un investimento di 300.000 euro la passerella simbolo della comunità. Vai, via. Vai! 120 metri di passerella che nel punto più alto sovrasta di 120 metri il torrente Maè. Per riaprirla, dopo aver fatto i lavori necessari, ci è voluto un po' più del previsto, ma la soddisfazione ora è tanta. È un'opera che è stata costruita tra il 73 e il 75 e poi è stata manutentata una trentina d'anni fa e aveva bisogno di un intervento molto importante dal punto di vista strutturale, quindi siamo riusciti a metterci quasi 300.000 euro di investimento grazie anche a un contributo statale del consorzio BIM e abbiamo realizzato quest'opera che è un'opera, penso per tutta la comunità di Igne è fondamentale, perché di qua della passerella ci sono tantissime casere, ma anche un luogo turistico e un po' un simbolo del nostro comune. Per il comune di Longarone è un'occasione turistica in più, uno spettacolo davvero unico, ma anche un ostacolo per qualcuno che forse non la attraverserà mai, non la attraverserà più.
L'ultima volta che l'ho attraversata è stata quando c'è stata la corsa Nafruada de Scarpetta, io che soffro di vertigini, accompagnato ai lati da 2 amici. Tanta fatica a passarla. Sì, questo è il mio problema, però questo è un luogo, ripeto, simbolo della nostra comunità. Ed è tutto per questa edizione dei nostri telegiornali. Grazie per essere stati con noi. Ci salutiamo come sempre con le previsioni del tempo ed il nostro meteo. Arrivederci. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia. Laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura. Previsione del tempo per domenica 6 novembre. Sul Veneto permangono condizioni di stabilità, non sono attese piogge, sarà in prevalenza soleggiato, non si esclude la presenza di nubi irregolari, specie verso est, alternate a schiarite. Temperature minime comprese tra 3 e 8 gradi, massime tra 13 e 16 gradi. Sul Friuli Venezia Giulia, ampio soleggiamento su tutti i settori, salvo locali addensamenti innocui. Temperature minime comprese tra 4 e 9 gradi, massime tra 14 e 16 gradi. Sul Trentino Alto Adige, sole dappertutto con qualche annuvolamento senza conseguenze. Temperature minime tra 2 e 4 gradi, massime intorno ai 15 gradi. Dal meteo è tutto, arrivederci. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia. Laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura.